corpo è da sempre campo di indagine della poesia dell'imolese Alessandro Brusa, classe 1972, che ha esordito per la verità con un romanzo nel lontano 2004, Il Cobra e la Farfalla, per poi virare verso la poesia con le successive silogi in versi La raccolta del sale, del 2013 in Tagli ripidi, con un sottotitolo puramente evocativo del corpo che abitiamo in punta del 2017. Il corpo brusiano, contro ogni possibile suggestione di Deleuze, è un ente vitalistico ricolmo di plasticità e organicità che trasfigura continuamente all'interno del correlativo oggettivo di una inquieta dimensione sensuale, che si trova a essere in diuturna emersione e trasfigurazione ultramaterica. In qualche modo bisogna dire che la sua poesia del corpo è qualcosa che non lascia strinature residue, è un continuo lavoro di ricerca formale che, per esempio, in Intagli ripidi attua un discorso sulla corporeità che diviene molto complesso. Il corpo si fa presenza della doppia elica ribonucleica del cronotopo, quasi appendice naturata della materia sostanziale del verso, immedesimato nelle dimensioni categoriali del tempo come presente, concepito come immediatezza, futuribilità del desiderio e dello spazio, dall'altra parte, angusto però questo spazio, se vissuto nella stretta estatica del contatto di corpi e sguardi, dilatato se immerso nella distanza siderale della memoria e dell'abbaglio, degli affetti e dello stato dell'essere. Lo stato dell'essere concepisce il significato più profondo della poesia di Alessandro Brusa, che è un significato esistenziale, al di là del mero elemento autobiografico, sempre comunque presente all'interno dell'opera di Brusa, che è quello, l'elemento appunto homoerotico. Marco Simonelli, nella postfazione ai Tagli ripidi, ha sostenuto che la poesia brusiana nasce da un graffio, una puntura della realtà che scalfisce l'epidermide e provoca una ferita. Beh, questa ferita, possiamo aggiungere, è una sorta di squarcio aperto sul dover essere del senso, proprio in senso esistenziale. È una manipolazione operata sapientemente sull'epidermide di un corpo non inerte, non scisso, bensì senziente e pensante. Io ho parlato in termini di mindful body, un corpo pensante integrato tra la dimensione della costruzione sociale e della percezione identitaria dello stesso corpo in sé. E dall'altra parte, c'è la propria dimensione irriducibilmente personale, interiore, dimessa, lirica. È una ragione quella del corpo, che non è un prendere possesso della propria figuralità astratta, bensì, per Brusa, un farsi carnaceo della propria sostanza. Sostanza che si fa esistenza. Alessandro Brusa. Leggerò ora alcuni testi, alcuni editi e altri inediti. Dalla raccolta del sale, Giulio Perrone Editore, 2013. Sei qui, cerchi qualcosa. Lo vedo nei tuoi occhi che corrono e arrancano su disordine e rime mancate. Cerchi un senso, la strada diritta. Facendo scempio di questo tempo che già lo vorresti spazzare via. Perdi così la vita che ti regalo, il fiato che sottile ti allungo sotto il naso, fatto sentiero, disperso da sangue troppo dolce e da un respiro troppo corto. Da Intagli ripidi, 2017, Giulio Perrone Editore. D'uso io annuso l'aria che tira, perché ho memoria, perché ricordo ogni emozione che porti. Perché scandaglio la storia ed ogni tua percezione. E scatto come grilletto cercando lo scontro o cercando la fuga. Non sono nata per le cose del mondo, ma per giudicare l'ingiusto ed il peso con cui ti stira le membra. Perché sono l'emozione grezza, che non capirai mai. Ed è per me che avrai salva la vita. Questi testi invece vengono da una raccolta inedita dedicata a mio padre. Ti terrò sulla pelle e terrò tutti i segni del tuo passaggio su questa terra. Saranno lunghe falcate a volte,
E a volte saranno passi strascicati, che arrancano senza perdono, almeno non il mio. E saranno un gabbiano e poi un altro, sul costato, a proteggere il cuore, due uccelli di mare e di città, due anime libere impicchiate sull'oceano. Terrò il teatrino di marionette comprato prima di portarmi alla libreria Palma Verde. Terrò quel gioco di domino che mi regalasti per ricordarmi la periferia in cui mi avevi relegato. Terrò quel cappotto sale e pepe che mi diventa come la barba, ora che non sono più tuo bambino. Terrò anche quella moderna macchina da scrivere a ricordarmi che scrivere male è il peccato più grande. E terrò anche la consapevolezza che per parlare di te sono obbligato a parlare di me. Così ora che sei resto, che sei sedimento senza norma, ora che sei morto, ora che ti ho fatto cenere in un forno, ora che non sei più corpo e neppure funzione, ti terrò come sabbia sulla mano, come sale raccolto in campagna, come cenere di vento. La riunione al padre la vorrei su questa terra, sui passi comuni che mi avevi promesso nella dedica alla tua vita scalza, che tengo qui come un'altra promessa mancata. E non mi augurerò di riunirmi a te un giorno, se lasciarti andare è ferire la notte, è ferirmi ogni notte. Ma non mi immaginerò un Valhalla, un Ade, un inferno, in cui ritrovarti e riprendere quanto lasciato incompiuto. No, non mi aiuta l'illusione di un al di là, perché al di qua so che abbiamo fatto quanto sapevamo fare, quanto abbiamo potuto fare. Non continuerò il sogno al posto tuo, perché non sarebbe giusto. Saranno altri sogni, saranno altri titoli, quelli che non darò alle radici che continueranno a crescermi sotto le suole dei piedi e che se ti avessi sepolto in terra ti avrebbero avvolto e trapassato, forse anche trafitto. E invece ti spargerò nel vento, così che nulla di me ti possa mai più trattenere. Questa invece è una raccolta di poesie erotiche. A un lupo di distanza, siamo così, mano nella mano, su una strada di Seattle riscaldata dal tuo sguardo e troppo presto congelata dai venti dell'Alaska, che ti hanno insegnato la distanza e l'orizzonte perduto delle tribù che salgono a nord per riconoscere il freddo della storia. Lo stesso freddo che hai ricercato mentre mi tenevi stretto e mi hai promesso quello che non sapevi dare. Resto qui, sospeso, con due lupi nel cuore ed un altro segno sul corpo, altro inchiostro a dire un ululato che scrivo per rinchiuderlo nelle 9 ore che ci separeranno. Ancora.